guarda, ma non posso. 3 questo. Il bello è che è carta scotch, quindi vediamo. Paura. Cioè, e carte scotch. Allora, questo è colore marrone, ma non penso che faccia vedere il colore davanti. Di vedere il colore. Ma un altro, ma io ce l'avevo già. Questo qui, ce l'avevo già uno. Se non aspetta. Comunque è il secret. Si bomba. Mancava questo mi e poi se ti roba poi allora abbiamo questo che c'è un e vediamo queste sono diverse dimensioni.